siamo anche riusciti, diciamo, grandi linee a mantenere la parità. Una lista molto politica e poco di partito, dice Samuele Mascarin. I due terzi della rosa di candidati della lista a sostegno della candidatura di Massimo Seri in comune non proviene dal mondo dei partiti, ma ha una consolidata militanza politica negli ambiti del sociale, dell'associazionismo, dello sport e della società civile. Una lista ampia, aperta e plurale, con candidati anche espressione della comunità sia rumena che musulmana e che mette assieme le esperienze maturate in questi 6 mesi di vita. Una lista che si candida a governare la città, a vincere con il centro-sinistra, con il candidato Massimo Seri e a impedire che questa città venga guidata nei prossimi 5 anni dalla peggiore destra, come sta avvenendo a livello nazionale. Una lista di sinistra che però rompe con gli schemi tradizionali, con i riti della vecchia politica e fa un investimento importante sui giovani, sulle donne e cerca anche di portare all'interno del centro-sinistra un punto di vista critico sull'ambiente, sugli spazi di socialità e di cultura, sulle questioni anche della sanità, proprio per rappresentare pienamente una sensibilità che nella nostra città sappiamo essere molto diffusa. Mesi questi trascorsi ad ascoltare diverse centinaia di cittadini, raccogliendone le proposte, le istanze da portare poi a palazzo. Una lista, dice il sindaco uscente, intelligente, con i modi pacati e di contenuti innovativi che mi sono propri. Una lista, a detta dei fondatori, a difesa dei servizi pubblici, al servizio dei cittadini fanesi che si oppongono al populismo e al razzismo, a favore della cultura, della tutela dell'ambiente e di uno sviluppo sostenibile. All'interno della lista ci sono 2/3, 60% dei candidati che non hanno mai fatto politica attiva, non sono mai stati iscritti a partiti, ma che hanno deciso di partecipare con noi a queste amministrative e al progetto, e farlo in 6 mesi non era facile. Vuol dire che siamo riusciti a far capire il messaggio e che abbiamo fatto capire che in comune è una valida opzione sia di impegno politico sia di voto.